Fratelli e sorelle, buongiorno. Oggi vorrei parlarvi dei novissimi, dell'escatologia. Si tratta della catechesi che abbiamo fatto a un ritiro alla chiesa di Sant'Agostino in aprile del 2015. Dunque circa 5 anni fa. Allora oggi vorrei proporvi questa catechesi che trovo veramente interessante, visto il tempo che stiamo attraversando. I novissimi, l'escatologia. Che cosa si intende per novissimi? Novissimi sono chiamate nei libri santi le cose ultime che accadranno all'uomo. In latino il termine novus significa ultimo. Novissimus è lo stesso termine al superlativo, ultimissimo. Quando si parla dei novissimi si intende dunque parlare delle cose ultime della nostra vita nel senso di definitive, quelle realtà corporali e spirituali che si prospettano per noi a conclusione del nostro percorso terreno. Quanti sono i novissimi o cose ultime dell'uomo? I novissimi o cose ultime dell'uomo sono quattro. Morte, giudizio, inferno e paradiso. Perché i novissimi si dicono cose ultime dell'uomo? I novissimi si dicono cose ultime dell'uomo perché la morte è l'ultima cosa che ci accade in questo mondo. Il giudizio di Dio è l'ultimo fra i giudizi che dobbiamo sostenere. L'inferno è l'estremo male che avranno i cattivi. Il paradiso, il sommo bene che avranno i buoni. Quanto dobbiamo noi pensare ai novissimi? È bene pensare ai novissimi ogni giorno e massimamente nel fare orazione alla mattina, subito svegliarti, alla sera prima di andare a riposo e tutte le volte che siamo tentati a fare il male, perché questo pensiero è validissimo a farci evitare il peccato. Oggi più che mai la cosa maggiormente necessaria a questo mondo è parlare dell'altro. Il peggiore inganno della modernità è quello infatti di farci pensare che tutto inizi e finisca qua giù, che siamo già approdati nel paese delle meraviglie, fatto di prodigi scientifici, e cullato da tante illusioni, allontanando da noi il pensiero che invece passa la scena di questo mondo, come è scritto nella prima lettera ai Corinzi, capitolo 7, versetto 31. Che ci faccia piacere o meno, passerà anche questa nostra vita. Una verità di cui tanto volentieri ci scordiamo. Qualcuno è morto, le uniche speranze sono che abbia sofferto il meno possibile e che fosse vecchio. Non si coglie più un minimo interesse circa la preparazione spirituale alla morte. Ci si prepara ancora a morire, al di là di quanto siamo vecchi. Si prepara la coscienza all'incontro con Dio, preoccupatissimi anche giustamente a mantenere la salute fisica qua giù, ma non altrettanto preoccupati per la salute dell'anima in vista della nostra partenza da questo mondo, di cui ignoriamo il giorno. Si muoiono sempre gli altri e la vita va avanti, ma è proprio questa frase a rivelarci che la vita è un cammino verso una meta. Questo è il punto dove siamo diretti. Non abbiamo una città stabile in questo mondo. Ebrei 13:14. Siamo tutti in cammino verso un'altra città, verso la patria dei cieli. Come l'abbiamo detto stamattina, nella prima lettura,
verso la Gerusalemme celeste. Quelle cose che occhio non vide, né orecchio udì, né mai entrarono in cuore di uomo, queste ha preparato Dio per coloro che lo amano. Prima ai Corinzi, capitolo 2, versetto 9. È molto utile allora darsi da fare durante questa vita per conoscere e portare il pensiero a quelle realtà che ci attendono oltre questo nostro mondo visibile. Chi, dice San Filippo Neri, chi non sale spesso in cielo col pensiero mentre è in vita, corre grandemente il pericolo di non salirvi neanche dopo la morte. San Giovanni Bosco diceva anche lui: fate ogni mese l'esercizio della buona morte, fate bene ogni mese l'esercizio della buona morte, fate ogni mese infallibilmente e bene l'esercizio della buona morte. Papa Benedetto XVI diceva: è una questione molto seria, la nostra predicazione, il nostro annuncio effettivamente è ampiamente orientato in modo unilaterale alla creazione di un mondo migliore, mentre il mondo realmente migliore quasi non è più menzionato. Qui dobbiamo fare un esame di coscienza. Certo, si cerca di venire incontro all'uditorio, di dire loro quello che è nel loro orizzonte, ma il nostro compito è allo stesso tempo sfondare questo orizzonte, ampliarlo e di guardare alle cose ultime. Uno dei padri psicanalisti, Carl Gustav Jung, diceva: un uomo che non si ponga il problema della morte e non ne avverta il dramma ha urgente bisogno di essere curato. Il Salmo 89, versetto 10 e 12: gli anni della nostra vita sono 70, 80 per i più robusti, ma quasi tutti sono fatica e dolore. Passano presto e noi ci dileguiamo. Insegnaci a contare i nostri giorni e giungeremo alla sapienza del cuore. È la stessa Sacra Scrittura che ci incoraggia a riflettere sulla morte. Essa insegna che la sua considerazione fa diventare saggi nella vita. Quando uno riflette sul fatto che i suoi giorni sono contati, giunge alla sapienza del cuore, comprende cioè che le cose essenziali della vita, quelle che sono da perseguire, e le distingue da quelle effimere e devianti, da ciò che è solo illusione. Si preoccuperà di cominciare a conoscere se stesso, il senso della sua vita, e ancora più di conoscere e amare Dio, il cui incontro sa essere certo e ogni giorno più vicino. Nel nostro credo diciamo: credo nella vita eterna. Per il cristiano, che unisce la propria morte a quella di Cristo, la morte è come un andare verso di Lui ed entrare nella vita eterna. Quando la Chiesa ha pronunciato per l'ultima volta le parole del perdono, della soluzione di Cristo sul cristiano morente, l'ha segnato per l'ultima volta con una unzione fortificante e gli ha dato Cristo nel viatico come nutrimento per il viaggio. A Lui si rivolge con queste dolci e rassicuranti parole: parti, anima cristiana, da questo mondo, nel nome di Dio Padre Onnipotente che ti ha creato, nel nome di Gesù Cristo, Figlio del Dio vivo, che è morto per te sulla croce, nel nome dello Spirito Santo che ti è stato dato in dono. La tua dimora sia oggi nella pace della Santa Gerusalemme, con la Vergine Maria, Madre di Dio, con San Giuseppe, con tutti gli angeli e i santi. Tu possa tornare al tuo Creatore che ti ha formato dalla polvere della terra. Quando lascerai questa vita, ti venga incontro alla Vergine Maria con gli angeli, i santi. Mite e festoso
ti appaia il volto di Cristo e possa tu contemplarlo per tutti i secoli in eterno. Che cosa è il giudizio particolare? La morte pone fine alla vita dell'uomo come tempo aperto all'accoglienza o al rifiuto della grazia divina apparsa in Cristo. Il Nuovo Testamento parla del giudizio principalmente nella prospettiva dell'incontro finale con Cristo alla sua seconda venuta, ma afferma anche a più riprese l'immediata retribuzione che dopo la morte sarà data a ciascuno in rapporto alle sue opere e alla sua fede. La parabola del povero Lazzaro e la parola detta a Cristo in croce al buon ladrone, così come altri testi del Nuovo Testamento, parlano di una sorte ultima dell'anima che può essere diversa per le une e per le altre. Ogni uomo, fin dal momento della sua morte, riceve nella sua anima immortale la retribuzione eterna in un giudizio particolare che mette la sua vita in rapporto a Cristo, per cui o passerà attraverso una purificazione o entrerà immediatamente nella beatitudine del cielo, oppure si dannerà immediatamente per sempre. Parliamo ora del cielo. O il paradiso. Coloro che muoiono nella grazia e nell'amicizia di Dio e che sono perfettamente purificati, vivono per sempre con Cristo, sono per sempre simili a Dio perché lo vedono, così come Egli è, a faccia. Prima lettera di San Giovanni 3,2, Prima Corinzi 13,12. Con la nostra apostolica autorità definiamo perché per disposizione generale di Dio le anime di tutti i santi morti prima della passione di Cristo e quelle di tutti i fedeli morti dopo aver ricevuto il santo battesimo di Cristo, nelle quali al momento della morte non c'era o non ci sarà nulla da purificare, oppure se in esse ci sarà stato o ci sarà qualcosa da purificare, quando dopo la morte si saranno purificate, anche prima della risurrezione dei loro corpi e del giudizio universale, e questo dopo l'ascensione del Cristo e Salvatore Gesù Cristo al cielo, sono state, sono e saranno in cielo, associate al regno dei cieli, al paradiso celeste con Cristo, insieme con i santi angeli. E dopo la passione e la morte del nostro Signore Gesù Cristo, esse hanno visto e vedono l'essenza divina in una visione intuitiva e anche a faccia, senza la mediazione di alcuna creatura. Questa vita perfetta, questa comunione di vita e di amore con la Santissima Trinità, con la Vergine Maria, gli angeli e tutti i beati, è chiamato il cielo. Il cielo è il fine ultimo dell'uomo e la realizzazione delle sue aspirazioni più profonde, lo stato di felicità suprema e definitiva. Vivere in cielo e essere con Cristo. Gli eletti vivono in Lui, ma conservando, anzi, trovando la loro vera identità, il loro proprio nome. Vitam est enim esse cum Christo. Ideo ubi Christus, ubi vita, ibi regnum. La vita infatti è stare con Cristo, perché dove c'è Cristo, là c'è la vita, là c'è il regno. Con la sua morte e la sua risurrezione Gesù Cristo ci ha aperto il cielo. La vita dei beati consiste nel pieno possesso dei frutti della redenzione compiuta da Cristo, il quale associa alla sua glorificazione celeste coloro che hanno creduto in Lui e che sono rimasti fedeli alla sua volontà. Il cielo è la beata comunità di tutti coloro che sono perfettamente incorporati in Lui.
Questo mistero di comunione beata con Dio e con tutti coloro che sono in Cristo supera ogni possibilità di comprensione e di descrizione. La scrittura ce ne parla con immagini, vita, luce, pace, banchetto di nozze, vino del regno, casa del Padre, Gerusalemme celeste, paradiso. Quelle cose che occhio non vide, né orecchio udì, né mai entrarono in cuore di uomo, queste ha preparato Dio per coloro che lo amano. 1 Corinzi 2,9. A motivo della sua trascendenza, Dio non può essere visto. Quale è? E se non quando Egli stesso apre il suo mistero alla contemplazione immediata dell'uomo e gliene dona la capacità. Questa contemplazione di Dio nella sua gloria celeste è chiamata dalla Chiesa la visione beatifica. Questa sarà la tua gloria e la tua felicità, essere ammesso a vedere Dio, avere l'onore di partecipare alle gioie della salvezza e della luce eterna insieme con Cristo, il Signore tuo Dio, godere nel regno dei cieli insieme con i giusti e gli amici di Dio le gioie dell'immortalità raggiunta. Apocalisse 22,5 dice: nella gloria del cielo i beati continuano a compiere con gioia la volontà di Dio in rapporto agli altri uomini e all'intera creazione. Regnano già con Cristo, con Lui regneranno nei secoli dei secoli. Allora, che cosa è il purgatorio o la purificazione finale? Coloro che muoiono nella grazia e nell'amicizia di Dio, ma sono imperfettamente purificati, sebbene siano certi della loro salvezza eterna, vengono però sottoposti dopo la loro morte ad una purificazione al fine di ottenere la santità necessaria per entrare nella gioia del cielo. La Chiesa chiama purgatorio questa purificazione finale degli eletti, che è tutt'altra cosa del castigo dei dannati. La Chiesa ha formulato la dottrina della fede relativa al purgatorio soprattutto nei concili di Firenze e di Trento. La tradizione della Chiesa, rifacendosi a certi passi della Scrittura, parla di un fuoco purificatore. Per quanto riguarda alcune colpe leggere, si deve credere che c'è prima del giudizio un fuoco purificatore. Infatti, colui che è la verità afferma che se qualcuno pronuncia una bestemmia contro lo Spirito Santo, non gli sarà perdonata né in questo secolo né in quello futuro. Matteo 12,32. Da questa affermazione si deduce che certe colpe possono essere rimesse in questo secolo, ma certe altre nel secolo futuro. Questo insegnamento poggia anche sulla pratica della preghiera per i defunti di cui la Sacra Scrittura già parla. 2 Maccabei, capitolo 12, versetto 45. Perciò Giuda Maccabei fece offrire il sacrificio espiatorio per i morti perché fossero assolti dal peccato. Fin dai primi tempi la Chiesa ha onorato la memoria dei defunti e ha offerto per loro suffragi, in particolare il sacrificio eucaristico, affinché purificati possano giungere alla visione beatifica di Dio. La Chiesa raccomanda anche le elemosine, le indulgenze e le opere di penitenza a favore dei defunti. Richiamo loro soccorso e commemoriamoli. Se i figli di Giobbe sono stati purificati dal sacrificio del loro padre, perché dovremmo dubitare che le nostre offerte per i morti portino loro qualche consolazione? Non esitiamo a soccorrere coloro che sono morti e ad offrire per loro le nostre preghiere. Non ascoltiamo alcune confessioni religiose che dicono che il purgatorio non esiste,
non dobbiamo pregare per i morti, stanno nell'errore. Che cosa è l'inferno? Non possiamo essere uniti a Dio se non scegliamo liberamente di amarlo, ma non possiamo amare Dio se non pecchiamo gravemente contro di Lui, contro il nostro prossimo e contro noi stessi. San Giovanni dice nella prima lettera di San Giovanni, capitolo 3, versetto 14-15, chi non ama rimane nella morte, chiunque odia il proprio fratello è omicida. E voi sapete che nessun omicida possiede in se stesso la vita eterna. Nostro Signore ci avverte che saremo separati da Lui se non soccorriamo nei loro gravi bisogni i poveri e i piccoli che sono Suoi fratelli. Morire in peccato mortale senza esserne pentiti e senza accogliere l'amore misericordioso di Dio significa rimanere separati per sempre da Lui, per una nostra libera scelta. Ed è questo stato di definitiva autoesclusione dalla comunione con Dio e con i beati che viene designato con la parola inferno, quando uno oggi, durante la sua vita, non vuole Dio, rifiuta il suo amore, non crede in Lui, non crede nella sua misericordia. È una cosa molto grave. Gesù parla ripetutamente della Gehenna, del fuoco inestinguibile, che è riservato a chi, sino alla fine della vita, rifiuta di credere e di convertirsi, e dove possono perire sia l'anima che il corpo. Gesù annuncia con parole severe: e il Figlio dell'uomo manderà i suoi angeli, i quali raccoglieranno tutti gli operatori di iniquità e li getteranno nella fornace ardente. Matteo 13, 41-42. Ed egli pronunzierà la condanna: via lontano da me, maledetti nel fuoco eterno. Matteo 25, 41. La Chiesa nel suo insegnamento afferma l'esistenza dell'inferno e la sua eternità. Dunque non credete alle sciocchezze di quelli che affermano che l'inferno non esiste, Dio è buono, Dio è misericordia. Sono sciocchezze che non hanno neanche un fondamento biblico. Le anime di coloro che muoiono in stato di peccato mortale, dopo la morte discendono immediatamente negli inferi, dove subiscono le pene dell'inferno, il fuoco eterno. La pena principale dell'inferno consiste nella separazione eterna da Dio, nel quale soltanto l'uomo può avere la vita e la felicità per le quali è stato creato e alle quali aspira. Siccome non conosciamo né il giorno né l'ora, bisogna, come ci avvisa il Signore, che vegliamo assiduamente affinché, finito l'unico corso della nostra vita terrena, meritiamo con Lui di entrare al banchetto nuziale ed essere annoverati tra i beati. Né ci si comandi, come a servi cattivi e pigri, di andare a fuoco eterno, nelle tenebre esteriori dove ci sarà pianto e stridore di denti. Dio non predestina nessuno ad entrare all'inferno. Questa è la conseguenza di una avversione volontaria di Dio, un peccato mortale, in cui si persiste fino alla fine. Nella liturgia eucaristica e nelle preghiere quotidiane dei fedeli la Chiesa implora la misericordia di Dio, il quale non vuole che alcuno perisca, ma che tutti abbiano modo di pentirsi. Seconda lettera di Pietro, capitolo 3, versetto 9. La Chiesa prega ancora: accetta con benevolenza, o Signore, l'offerta che ti presentiamo noi tuoi ministri e tutta la tua famiglia, disponi la tua pace i nostri giorni, salvaci dalla dannazione eterna e accoglici nel gregge degli eletti. Allora, che cosa adesso è il giudizio finale? La risurrezione di tutti i morti, dei giusti e degli ingiusti. Atti degli Apostoli 24:15. Precederà il giudizio finale. Sarà l'ora in cui tutti coloro che sono nei sepolcri udranno la sua voce, cioè la voce del Figlio dell'uomo, e ne usciranno
quanti fecero il bene per una risurrezione di vita e quanti fecero il male per una risurrezione di condanna. Giovanni 5, da 28 a 29. Allora Cristo verrà nella sua gloria con tutti i suoi angeli e saranno riuniti davanti a lui tutte le genti ed egli separerà gli uni dagli altri, come il pastore separa le pecore dai capri e porrà le pecore alla sua destra e i capri alla sinistra e se ne andranno, questi al supplizio eterno e i giusti alla vita eterna. Matteo 25, 31 a 33 e poi versetto 46. Davanti a Cristo, che è la verità, sarà definitivamente messa a nudo la verità sul rapporto di ogni uomo con Dio. Il giudizio finale manifesterà fino alle sue ultime conseguenze il bene che ognuno avrà compiuto o avrà omesso di compiere durante la sua vita terrena. Tutto il male che fanno i cattivi viene registrato a loro insaputa. Il giorno in cui Dio non tacerà. Salmo 50, versetto 3. Egli si volgerà verso i malvagi e dirà loro: io avevo posto sulla terra i miei poverelli per voi. Io loro capo sedevo nel cielo alla destra di mio padre, ma sulla terra le mie membra avevano fame. Se voi aveste donato alle mie membra, il vostro dono sarebbe giunto fino al capo. Quando ho posto i miei poverelli sulla terra, li ho costituiti come vostri fattorini, perché portassero le vostre buone opere nel mio tesoro. Voi non avete posto nulla nelle loro mani. Per questo non possedete nulla presso di me. Il giudizio finale avverrà al momento del ritorno glorioso di Cristo. Soltanto il Padre ne conosce l'ora e il giorno. Egli solo decide circa la sua venuta. Per mezzo del suo Figlio Gesù pronunzierà allora la sua parola definitiva su tutta la storia. Conosceremo il senso ultimo di tutta l'opera della creazione e di tutta l'economia della salvezza. Comprenderemo le mirabili vie attraverso le quali la provvidenza divina avrà condotto ogni cosa verso il suo fine ultimo. Il giudizio finale manifesterà che la giustizia di Dio trionfa su tutte le ingiustizie commesse dalle sue creature e che il suo amore è più forte della morte. Il messaggio del giudizio finale chiama alla conversione, fin tanto che Dio dona agli uomini il momento favorevole, il giorno della salvezza. 2 Corinzi, capitolo 6, versetto 2. Il Spirito Santo timore di Dio impegna per la giustizia del regno di Dio, annunzia la beata speranza. Timoteo 2,13, del ritorno del Signore, il quale verrà per essere glorificato nei suoi santi ed essere riconosciuto mirabile in tutti quelli che avranno creduto. 2 Tessalonicesi, capitolo 1, versetto 10. Che cosa significa adesso la speranza dei cieli nuovi e della terra nuova? Alla fine dei tempi il regno di Dio giungerà alla sua pienezza. Dopo il giudizio universale, i giusti regneranno per sempre con Cristo, glorificati in corpo e anima, e lo stesso universo sarà rinnovato. Allora la Chiesa avrà il suo compimento nella gloria del cielo, quando verrà il tempo della restaurazione di tutte le cose e quando col genere umano anche tutto il mondo, il quale è intimamente unito con l'uomo e per mezzo di lui arriva al suo fine, sarà perfettamente ricapitolato in Cristo. Questo misterioso rinnovamento che trasformerà l'umanità e il mondo dalla Sacra Scrittura è definito con l'espressione i nuovi cieli e una terra nuova. 2 Pietro, capitolo 3, versetto 13. Sarà la realizzazione definitiva del disegno di Dio, di ricapitolare in Cristo tutte le cose, quelle del cielo come quelle della terra. Efesini 1, 10. In questo nuovo universo, la Gerusalemme celeste,
Dio avrà la sua dimora in mezzo agli uomini. Egli tergerà ogni lacrima dai loro occhi. Non ci sarà più la morte, né lutto, né lamento, né affanno, perché le cose di prima sono passate. Dobbiamo desiderare con tutto il nostro cuore l'avvenimento dei cieli nuovi, il paradiso. Fratelli e sorelle, non avremo più a soffrire tutti questi problemi che abbiamo: mangiare, dormire, vestirci, ammalarci, invecchiare, soffrire, guerre, pestilenze, non ci saranno più. Per l'uomo questo compimento sarà la realizzazione definitiva dell'unità del genere umano, voluta da Dio fino dalla creazione di cui la Chiesa nella storia è come sacramento. Coloro che saranno uniti a Cristo formeranno la comunità dei redenti, la città santa di Dio, Apocalisse 21:2. La sposa dell'agnello, Apocalisse 21:9. Essa non sarà più ferita dal peccato, dalle impurità, dall'amore proprio che distruggono o feriscono la comunità terrena degli uomini. La visione beatifica nella quale Dio si manifesterà in modo inesauribile agli eletti sarà sorgente perenne di gaudio, di pace e di reciproca comunione. Quanto al cosmo, la rivelazione affirma la profonda comunione di destino fra il mondo materiale e l'uomo. La creazione stessa attende con impazienza la rivelazione dei figli di Dio e nutre la speranza di essere lei pure liberata dalla schiavitù della corruzione. Sappiamo bene infatti che tutta la creazione geme e soffre fino ad oggi nelle doglie del parto. Essa non è la sola, ma è anche noi che possediamo le primizie dello Spirito, gemiamo interiormente aspettando l'adozione a figli, la redenzione del nostro corpo. Romani 8, 19, 23. Anche l'universo visibile, dunque, è destinato ad essere trasformato affinché il mondo stesso, restaurato nel suo stato primitivo, sia senza più alcun ostacolo al servizio dei giusti, partecipando alla loro glorificazione in Cristo Gesù risorto. Ignoriamo il tempo in cui saranno portate a compimento la terra e l'umanità e non sappiamo il modo in cui sarà trasformato l'universo. Passa certamente l'aspetto di questo mondo deformato dal peccato. Sappiamo però dalla rivelazione che Dio prepara una nuova abitazione e una terra nuova in cui abita la giustizia e la cui felicità sazierà sovrabbondantemente tutti i desideri di pace che salgono nel cuore degli uomini. Tuttavia, l'attesa di una terra nuova non deve indebolire, bensì piuttosto stimolare la sollecitudine nel lavoro relativo alla terra presente, dove cresce quel corpo dell'umanità nuova che già riesce a offrire una certa prefigurazione che adombra il mondo nuovo. Pertanto, benché si debba accuratamente distinguere il progresso terreno dallo sviluppo del regno di Cristo, tuttavia, nella misura in cui può contribuire a meglio ordinare l'umana società, tale progresso è di grande importanza. Infatti i beni della dignità dell'uomo, della comunione fraterna e della libertà, cioè tutti questi buoni frutti della natura e della nostra operosità, dopo che li avremo diffusi sulla terra, nello Spirito del Signore e secondo il suo precetto li ritroveremo poi di nuovo, ma purificati da ogni macchia, illuminati e trasfigurati, allora quando Cristo rimetterà al Padre il regno eterno e universale. Dio allora sarà tutto in tutti. Prima Corinzi, capitolo 15, versetto 28, nella vita eterna. La vita della sua stessa realtà e verità è il Padre, che attraverso il Figlio nello Spirito Santo riversa come fonte
su tutti noi i suoi doni celesti e per la sua bontà promette veramente anche a noi uomini i beni divini della vita eterna. Detto tutto questo, in conclusione, che cosa possiamo ritenere dei nuovissimi? Ogni uomo riceve nella sua anima immortale la propria retribuzione fin dalla sua morte e in un giudizio particolare ad opera di Cristo, giudice dei vivi e dei morti. Noi crediamo che le anime di tutti coloro che muoiono nella grazia di Cristo costituiscono il popolo di Dio nell'aldilà della morte, la quale sarà definitivamente sconfitta nel giorno della risurrezione, quando queste anime saranno riunite ai propri corpi. Noi crediamo che la moltitudine delle anime che sono riunite attorno a Gesù e Maria in paradiso forma la Chiesa del cielo, dove esse, nella beatitudine eterna, vedono Dio così come è, dove sono anche associati in diversi gradi con i santi angeli al governo divino esercitato da Cristo glorioso, intercedendo per noi e aiutando la nostra debolezza con la loro fraterna sollecitudine. Coloro che muoiono nella grazia e nell'amicizia di Dio, ma imperfettamente purificati, benché sicuri della loro salvezza eterna, vengono sottoposti dopo la morte ad una purificazione al fine di ottenere la santità necessaria per entrare nella gloria di Dio. In virtù della comunione dei santi, la Chiesa raccomanda i defunti alla misericordia di Dio e per loro offre suffragi, in particolare il santo sacrificio eucaristico. Seguendo l'esempio di Cristo, la Chiesa avverte i fedeli della triste e penosa realtà della morte eterna, chiamata anche inferno. La pena principale dell'inferno consiste nella separazione eterna da Dio. In Dio soltanto l'uomo può avere la vita e la felicità per le quali è stato creato e alle quali aspira. La Chiesa prega perché nessuno si perda. La Santissima Chiesa Romana crede e confessa fermamente che nel giorno del giudizio tutti gli uomini compariranno con il loro corpo davanti al tribunale di Cristo per rendere conto delle loro azioni. Alla fine dei tempi il regno di Dio giungerà alla sua pienezza. Allora i giusti regneranno con Cristo per sempre, glorificato in corpo e anima, e lo stesso universo materiale sarà trasformato. Dio allora sarà tutto in tutti nella vita eterna. Amen. Il credo, come pure l'ultimo libro della Sacra Scrittura, termina con la parola ebraica Amen. La si trova frequentemente alla fine delle preghiere del Nuovo Testamento. Anche la Chiesa termina le sue preghiere con Amen. Allora, fratelli e sorelle, vi ho detto che questo insegnamento viene dal ritiro sui nuovissimi, come ve lo sto facendo vedere. Adesso facciamo tutti insieme la preghiera di consacrazione a San Giuseppe per una buona morte. Potente protettore, amato Padre mio San Giuseppe, sposo della Regina degli Angeli, Maria Santissima, Madre di Dio e Signora nostra, Padre virginale di Gesù, speciale protettore e avvocato dei peccatori agonizzanti, io, miserabile peccatore, confidando nella tua amorosa pietà, con il desiderio di amarti e di servirti al cospetto di Gesù, mio dolce Redentore, di Maria Santissima, tua sposa, e alla presenza di tutta la corte celeste, ti elego in questo giorno per mio speciale protettore, avvocato e difensore, per tutte le azioni della mia vita e l'agonia della mia morte, e da oggi per sempre mi consacro come servo, schiavo, figlio e tuo devoto, e come tale mi consegno a te in tutti i modi possibili con
una perfetta donazione. E tu, sovrano patriarca, usa con me misericordia nell'ora tremenda e nell'agonia della mia morte, e quando mi mancheranno le forze e la mia lingua non potrà invocarti, quando i miei occhi non vedranno più la luce e avvolto il senso dell'udito e avrò perso il senso dell'udito, favori umani, ricordati, o Padre mio, delle suppliche ora presento davanti alla tua compassionevole pietà e tenerissima misericordia. Proteggimi in quell'ultimo giorno e in quel momento di estrema necessità, perché aiutato dal tuo patrocinio io muoia nella grazia del Signore, libero da tutti i miei nemici e collocato tra i beati di Dio, che spero di lodare per tutta l'eternità in tua compagnia. Amen. Vi ringrazio per avermi ascoltato e vi benedico tutti nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Mitoto di